Il giorno pilo le new weekend, siamo su un set. Qua weekend non è weekend. Stiamo scattando, è un bellissimo invadio. Siamo pronti per andare sul set e scattare l'inverno. Conoscete il pilo le new weekend? Sì, assolutamente sì. Ultimi ritocchi per lo scatto. Siamo quindi a un video per la primavera. Estate. Buongiorno pilo le new weekend, già Rocco oggi mi fa da schiavetto. Quando hai il cappello di Paperino e sei pronto da mezz'ora, ma loro ti diranno sempre che sono pronti. Ragazze a che punto siete? Ma l'attesa del piacere non è essa stessa, è il piacere. No, assolutamente no. Stiamo andando a farci un bagno a Monaco. Pilo le new weekend, Puglia. Che fai? Madonna, neanche questo conosce la destra da sinistra, neanche Giacomo la conosce. Povero Giacomo l'ufficio. E noi? Poveri noi. Senza niente da bere ancora, andiamo al bar. Pilo le new weekend stasera, lo salve che è il mare. Ovviamente a bere. Lo shooting è finito e questo è il risultato. Sono tutta sbalata. because a noi guardarmo, e quella che è un' того, che è un'altra. Pagano sono tutta sbalata.